Nel breve video che seguirà andremo a visitare un posto davvero affascinante. Siamo all'aeroporto di Trento, dove sorge il museo aeronautico più antico d'Italia, intitolato ad uno dei padri dell'aviazione mondiale, cioè Gianni Caproni, a cui è dedicato anche l'adiacente aeroporto. Giovanni Battista Caproni, Gianni per gli amici, conte di Taliedo, nacque a Massone, in provincia di Trento, il 3 luglio 1886. Oltre ad essere un pioniere dell'aviazione, fu anche un brillante imprenditore e fondò l'omonima azienda aeronautica Caproni. Le origini del museo risalgono al 1927, quando lo stesso Gianni e la moglie Timina Guasti aprirono il primo museo aziendale italiano per conservare la documentazione della propria attività produttiva e dell'aviazione italiana. A ricevere i visitatori, all'esterno del museo, troviamo uno splendido Lockheed F-104G Starfighter che sembra stagliarsi verso le montagne trentine. Le raccolte annoverano aerei rarissimi o unici al mondo, in larga parte appartenenti al periodo pionieristico o legati a imprese della storia aeronautica. Entriamo nel museo e subito troviamo il busto dello stesso Caproni. Il museo non è grandissimo, ma i pezzi conservati sono così importanti da lasciare letteralmente senza fiato gli appassionati di aviazione. Si pone di fronte a noi uno splendido esemplare di Caproni K-6 che volò nel 1911 e, come suggerisce il nome, fu il sesto aeroplano progettato da Gianni Caproni. Abbiamo poi un Caproni Bristol, progettato dall'amico di Gianni Caproni, Henri-Marie Coanda, e costruito per la Bristol su licenza dalle aziende Caproni. Un K9, costruito nell'unico esemplare presente tra il 1911 e la Prima Guerra Mondiale. Un idrovolante K100 denominato Caproncino, con a fianco il suo successore K163, che però rimase solo un prototipo, e appesi a soffitto un Breda 19 e un Cabardini G51 bis. A dominare il tutto vi è uno splendido esemplare di Savoia Marchetti SM79 Sparviero, uno dei soli 2 esemplari completi esistenti al mondo. Proprio questo esemplare venne realizzato presso le officine meccaniche reggiane, allora di proprietà della Caproni. Troviamo poi la fusoliera di un Macchi MC200 Saetta, con ancora la colorazione originale, dove attraverso le parti mancanti si può intravedere la complessa struttura interna dell'apparecchio. Un altro pezzo degno di interesse è il troncone di coda del Reggiane R2005 Sagittario, forse l'aereo più bello di tutta la seconda guerra mondiale, almeno per noi. Questo pezzo è tutto ciò che resta della trentina di esemplari costruiti. Al lato dell'hangar troviamo una galleria e, guardando le numerose vetrine che circondano la mostra di aeroplani, saltano subito all'occhio i numerosi cemeli custoditi. Difatti troviamo alcune macchine aerofotografiche, gli apparati radio del bombardiere quadrimotore Piaggio P108B, vari indumenti di volo, strumenti e indicatori di ogni genere e vari modelli che riproducono alcuni tra i tantissimi velivoli realizzati da Caproni e ormai perduti. Dall'altro lato possiamo vedere documenti e cimeli vari che hanno caratterizzato la vita aeronautica di Caproni. Salendo al soppalco si gode di una vista privilegiata sul museo. Percorriamo il corridoio incontrando motori, quadri, documenti e parti di apparecchi che hanno fatto la storia dell'aviazione, gettando, di tanto in tanto, lo sguardo sulla mostra sottostante. Scendiamo la scalinata costeggiando di nuovo il bellissimo S79. E arriviamo alla riproduzione di una piccola stanza, piccola ma importante dal punto di vista storico. Difatti, all'interno vi sono custoditi gli arredi dell'ufficio di Gianni Caproni, con il suo tavolo da disegno, da cui hanno preso vita i suoi numerosi progetti.
Infine lasciamo il museo con una vista sull'Ansaldo Sva-5, uno degli aerei con cui venne effettuata l'impresa dannunziana su Vienna, a significare il profondo legame che c'era tra Gianni Caproni e lo stesso Gabriele D'Annunzio, autore del motto dell'azienda "Senza cozzar di Rocco". In questo video vogliamo ricordare Giovanni Battista Caproni non come un eroe famoso per le sue audaci imprese, ma come colui che con il suo genio ha dato la possibilità agli aviatori di compiere tali imprese. Caproni è così importante per l'aviazione mondiale da ottenere moltissimi elogi, dalla foto alla Casa Bianca accanto a quella dei fratelli Wright al maestro Miyazaki, che ha fatto del nostro connazionale un personaggio dei suoi capolavori di animazione. Difatti, nel lungometraggio Si alza il vento, il protagonista, anche lui un progettista, Jiro Horikoshi, colui che poi diede vita al famoso Caccia Zero, incontra diverse volte in sogno Gianni Caproni ed è per lui un'importante fonte di ispirazione e di incoraggiamento nei momenti difficili.